Ciao, sei Fora Beauty Community, sono Elena, Pro Makeup Artist di Nabla, e oggi sono qui con voi per mostrarvi come realizzare questo Capgris Look. Dalla Secret Palette prelevo Giulietta, una splendida tonalità rosa-pastello opaca, e la sfumo nella piega. Per dare più dimensione al look, applico la tonalità Contigo nella piega palpebrale. È il turno di mia colpa, un marrone caldo-oscuro che sfumo in maniera più concentrata sempre nella piega. Vado a realizzare poi una riga di eyeliner sfumata, utilizzando la tonalità Addiction, un verde mare profondo. Rendiamo questo look ancora più prezioso. Dopo aver applicato il correttore per creare una cut crease, tampono nell'angolo interno dell'occhio Play Hard, un meraviglioso duochrome verde-acqua con riflessi Lime e Giada. Su tutto il resto della palpebra applico la tonalità Hyper Sensual. Per dare maggiore profondità al make-up, faccio un mix delle tonalità Romeo e Creation Crown e lo applico nell'angolo esterno dell'occhio. In seguito, prelevo Ghibli, una tonalità caramello opaca, e la sfumo nella rima inferiore. Riprendo poi Addiction e lo applico all'attaccatura delle ciglia. Per rendere lo sguardo ancora più sensuale, realizzo una riga di eyeliner. Utilizzo il Serial Liner, che ha la punta in setole, è superscrivente dal tratto preciso e lunghissima tenuta. Passiamo ora al mascara. Applico sulle ciglia superiori ed inferiori il Measure Pleasure Mascara, che regala un volume intenso ed estrema lunghezza. Completo il look occhi applicando Play Hard nell'angolo interno dell'occhio per un punto luce duochrome veramente magico. Termino il make-up con la matita Brow Divine nella tonalità Venus. Pettino bene le sopracciglia e le vado a riempire. Grazie alla mina super sottile è facilissimo ricreare i singoli peletti e ottenere un effetto davvero naturale. Questo è il look finito, spero davvero vi sia piaciuto, vi auguro una buonissima giornata, a presto!